Simón Bolívar, il ragazzo che sognava la libertà. Nacque a Caracas nel 1783, in una terra dove il sole brucia anche i sogni e la brezza del mare arriva fino alle montagne. Il suo nome era Simón José Antonio de la Santissima Trinidad Bolívar y Palacios, e nessuno poteva immaginare che un giorno quel giovane aristocratico creolo avrebbe cambiato il destino di un intero continente. Era figlio di una famiglia ricca, proprietaria di piantagioni e schiavi, eppure fin da piccolo si sentì estraneo a quel mondo dorato. Rimase orfano presto. Il padre morì quando lui aveva 3 anni, la madre quando ne aveva 9. Il suo destino fu imminente, non come un miracolo, ma come un'inquietudine. Mentre gli altri bambini giocavano, lui restava a guardare le nuvole scendere sulle montagne. Chiedeva ai suoi tutori perché Dio avesse creato padroni e schiavi, perché le catene avessero lo stesso suono dell'oro. Nessuno rispondeva. Solo un uomo, Simón Rodríguez, capì che quel ragazzo non cercava lezioni, ma verità. E a crescerlo fu proprio lui, un maestro severo e illuminato. Simón Rodríguez era un uomo di idee rivoluzionarie, che gli insegnò a guardare la realtà non con gli occhi dell'obbedienza, ma con quelli del pensiero. Rodríguez gli parlava di Rousseau, Montesquieu, Voltaire, di popoli che si sollevano, di re che tremano davanti al grido della plebe. Gli insegnava a pensare come si insegna a respirare. Ogni idea era un colpo di vento. Non basta essere liberi, Simón, gli diceva. Bisogna imparare a meritare la libertà. Quelle parole si attaccarono alla pelle del ragazzo come sabbia al sudore. Gli insegnava che il popolo è sovrano e che la libertà è un dovere prima ancora che un diritto. Quelle parole, allora incomprensibili, gli sarebbero tornate in mente molti anni dopo, tra fiumi di fango, marce senza pane e soldati morenti. Un giorno, mentre la città dormiva, Bolívar salì sulla collina dietro casa e guardò Caracas dall'alto. Le case erano osse bianche al sole. Sentì dentro un rumore nuovo, non paura, non rabbia, qualcosa di più antico. Una sete ancestrale. La sete di spaccare il cielo per far entrare il respiro del mondo. Da allora cominciò a sognare. Non un piccolo sogno, ma un sogno smisurato. Liberare la terra, cambiare il destino, riscrivere il linguaggio del potere. E nel sogno sempre vedeva una figura in lontananza, un uomo che lo chiamava da oltre il mare. Non sapeva ancora che quell'uomo sarebbe stato lui stesso un giorno, nudo di tutto, ma pieno di fuoco. Così ha inizio la vita di Bolívar, con un bambino che ascoltava il vento parlare della libertà, e il vento che, per la prima volta, imparava a pronunciare il suo nome.